Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Toro, ascendente Toro, Luna o Venere in Toro. Andiamo a vedere cosa accadrà nell'amore nei prossimi 7-8 giorni, video sempre valido dal momento in cui lo guardi. Allora, partiamo dalle energie con gli oracoli. Una, due. Stavo girando qua, amore litigioso, amore idealizzato. Che c'è qua? State idealizzando qualcuno? Avete litigato con qualcuno? Siete tese o tesi con qualcuno? Questo è un video che vale sia che tu abbia qualcuno sia che non ci sia ancora nessuno. Vediamo un po', la prendo io. Toro. Ne mettiamo un'altra. Allora, e vediamo come stanno le energie. Adattati al suo ritmo emotivo. Febbraio, stiamo registrando questo video a febbraio. Questa carta ti suggerisce di adattarti al ritmo emotivo dell'altra persona. Perché se c'è già quest'altra persona o ci sarà nei prossimi giorni, arriva per un certo motivo. Come diceva Giordano Bruno, tutto arriva per un ottimo fine. Lo diceva prima di essere messo a rogo, così tanto per intenderci. Quindi di adattarti al suo ritmo emotivo, perché l'altra persona fuori da te è sempre uno specchio, no? E ti sta chiedendo l'anima di adattarti a quella persona che ti sta arrivando o che già c'è, perché ne hai necessità, ok? Vediamo. Qua stai idealizzando una persona che c'è già o ci può essere, e ti dicono in questa idealizzazione, in questa immaginazione, diremmo noi, sintonizzati con il cuore, ascolta l'altra persona con il cuore, non con la mente. Ok. Meriti amore, sei degno di essere amato, perché qualcosa di bellissimo sta per arrivare per te. Qua sta per scoccare una freccia, mi spiego, e ti stanno dicendo sia che ci sia già questa persona, sia che non ci sia, con il cuore, ascolta con il cuore, perché la freccia scocca e affinché sia una buona riuscita, ascolta con il cuore, non con la mente. Ok? Vediamo un po' cosa ci raccontano i tarocchi in merito. Toro, amore. Toro. Toro, amore. Toro, amore, toro, amore. Cosa sta preparando la tua anima per te a livello di creazione, immaginazione. Sono tutte immagini dell'anima, quello che ti accade, eventi, immagini. Toro, amore. Vediamo. La luna, 6 di denari. Guarda, qua alcuni di voi sono più concentrate nella loro quotidianità, mentre qualcun altro le osserva, le spia, vedi? Qua abbiamo un po' di paura, un po' di incertezze, di dubbi o un po' di nervosismo. Forse perché facciamo un po' difficoltà ad adattarci al ritmo emotivo dell'altra persona, se c'è, o a una certa, come dire, un certo nervosismo, una certa inquietudine rispetto a quando arriva quella persona. Sei denari mi parla di un'energia di equilibrio, però, cioè un'energia che arriva per te sotto forma di quotidianità, che ti dà più equilibrio e più serenità. Andiamo a vedere di cosa parla. Energia attuale,
energia positiva, energia negativa, energia passata, futura e conclusione di energia futura. Qua abbiamo il 6 denari, 7 di denari, 3 di spade e il giudizio. Stiamo attendendo qualcosa. Non so se sei già una persona che è molto concentrata sul lavoro o sulle sue cose, o qua comunque stiamo attendendo qualcosa e ci sarà qualcosa che darà maggiore stabilità e più equilibrio nella quotidianità per te, va bene? Alcuni di voi hanno hanno preso la decisione di chiudere una situazione e stanno aspettando tempi migliori. Forte il segno dell'Acquario, della Bilancia, del Cancro, abbiamo visto prima. Vediamo, energia attuale, Toro, amore, 9 di bastoni. C'è un po' di stanchezza qua, un po' di stanchezza, un po' di limiti, o hai messo a qualcuno dei limiti, o c'è comunque un po' di... No, i bastoni parla un po' di stanchezza, no? Un po' di affanni. Vediamo il positivo. 4 di bastoni al positivo, vedo un incontro con qualcuno qui. Vedo un incontro con qualcuno. Vediamo il blocco. 4 i denari, probabilmente una persona molto concentrata sulle sue cose, sulle sue stabilità, o sei tu che sei un po' più ritirato o ritirato in te stesso, non ti apri facilmente, proteggi te stessa o te stesso, altrimenti abbiamo potuto avere a che fare o stiamo avendo a che fare con una persona che non si apre, un po' testa dura, non si apre tanto. Vediamo il passato, 9 di coppe e la torre, qua si è rotto qualcosa. Qua c'è stata una chiusura, una rottura inevitabile. Qua c'è col 9 di coppe un tuo stare nella tua interiorità, un tuo stare con te stessa o con te stesso, focalizzarti su di te, proteggere il frutto di questo tuo stare con te stessa o con te stesso, aprirti quanto basta all'altro, perché veniamo da un grosso cambiamento emozionale qua, che c'è stato una rottura, un evento, una situazione che ha rotto una certa struttura. Alcuni di voi sono single, si stanno concentrando sulla loro stabilità personale, non si aprono facilmente. Ok, vediamo cosa succede qua nei prossimi giorni, amore Toro. 10 di spade, cavallo di bastoni, una persona arriva all'improvviso. 5 di bastoni. Ci possono essere dei litigi con qualcuno qua. Allora, qua arriva una persona all'improvviso, o sono tensioni tue nell'aprirti perché non ti apri facilmente, e perché vuoi proteggerti, no? C'è qualcosa che arriva, vedo un incontro, però poi una sorta di tensione. Vediamo il 5 di bastoni che c'è dopo, 6 di bastoni. Allora, secondo me metti in chiaro delle cose con qualcuno. Partiamo dalle ragazze e ragazzi che hanno già, o dalle persone che hanno già qualcuno. Questa persona arriva all'improvviso in questi prossimi giorni, vuole mettersi alle spalle una situazione dolorosa, però tu, secondo me, non le mandi a dire, perché qua io vedo una discussione e poi un voler da parte tua prendere la situazione sotto controllo, avere la situazione sotto controllo e avere la meglio, diciamo, e ce l'avrai la meglio. Mm? Cioè, metti in chiaro tu le cose in questo incontro che vedo. Ci può essere questa discussione, questo litigio, però poi le cose vanno a tuo favore, va bene? Se sei single, io qua vedo l'incontro con qualcuno. Vedo un incontro con qualcuno, probabilmente tu non ti apri tanto. Non ti apri tanto inizialmente, sì. Che c'è dopo il 6 di bastoni? Però poi sì. Cioè, come se dicessi, metti in chiaro un po' le cose e poi vedo un incontro costruttivo. Vedo che in questo incontro c'è la voglia eh, di fare delle cose, di dire, cioè c'è una proposizione, mi spiego? Qua c'è un solo arcano maggiore della torre e questo mi sta dicendo che metti in chiaro le cose proprio perché hai avuto una bella botta nel passato recente, nei mesi passati, evolutiva, diciamo, e quindi metti in chiaro le cose con questa persona secondo il tuo volere, ok? Vediamo cosa ci raccontano i miei tarocchi, cosa ci confermano o cosa ci aggiungono. 9 di bastoni, energia attuale, Toro, 9 di bastoni.
Re di bastoni, sì, c'è una persona qua, assolutamente sì. 4 di bastoni a positivo, asso di denari. Una persona vuole un'opportunità qua, io vedo incontri, vedo stare insieme, faccia a faccia. 4 di denari, 6 di bastoni, c'è un po' di orgoglio in mezzo però, ad aprirsi, o tu o dalla parte dell'altra persona. Per alcuni di voi, se è una persona nuova, non sapete se questa cosa può funzionare, tant'è che mettete le cose in chiaro e poi vi dico una cosa, se state proteggendo voi stesso o voi stessi da una situazione o da una persona, alcuni di voi chiudono con una persona, riprendendo in mano una persona che magari va e viene, una persona che agisce per capriccio, e subito dopo, che vi vedo belle forti o belli forti, c'è un fante di denari che è un'altra persona con la quale la cosa invece funziona e può funzionare per alcune. Vediamo la torre 9 di coppe, 6 di denari, si è rotto un equilibrio, 9 di coppe, sì, la giustizia, avete preso la decisione di stare per conto vostro alcune di voi, o di fare le cose per il bene vostro, proteggendo questa vostra presa di posizione. Perché le cose non erano in equilibrio, probabilmente avete avuto a che fare con una persona orgogliosa e quindi avete deciso di pensare per voi. Vediamo il 10 di spade, prossimo futuro 10 di spade, il carro, c'è una persona che viene da te qua, cavaliere di bastoni, assolutamente, può venire da lontano, o si può fare, qua vedo viaggi, spostamenti, sì, e si chiude una tappa laddove tu metti le giuste cose, dice, mi spiego, 5 di bastoni, regina di spade, gli eleganti 4 a qualcuno o chiudi con qualcuno, 6 di bastoni, la morte, infatti chiudi con qualcuno o con una situazione e ti riprendi in mano il potere. Fante di denari, 7 di coppe, e poi si aprono le possibilità con una persona nuova per alcuni di voi, invece per altre con la stessa persona dopo aver messo in chiaro alcune questioni, soprattutto per quanto riguarda un andirivieni o qualcosa che ha a che fare con un agire per capriccio da parte di questa persona, ok? Sì. Vediamo un po'. Qua abbiamo il segno della bilancia forte, Ariete, Leone, Sagittario, Acquario forte, Gemelli, Scorpione, Cancro. Sì, per adesso sono questi i segni. Allora, vediamo cosa ti dice l'ultima carta dei Rider White. Re di spade. Allora, c'è una persona che lotterà per te, una persona che ha le idee chiare, una persona che sa come prenderti. Sa come prenderti, mi riferisco a questo paggio di denari qui. Vedi asso di coppe, una persona che è decisa ad avere un'opportunità insieme a te. Vediamo cosa ti dirà questa persona con i miei oracoli lui-lei. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Ti prego, non pensar male di me, se l'ho fatto c'è un motivo, e questo mi riferisco a questo litigio che può avvenire, dove ci può essere una riconciliazione o un'altra persona, vedete un po' dove vi risuona. Fatto sta che si chiude una tappa legata a una situazione difficile. Ok, cos'altro ti dirà questa persona? Io ti stupirò, sì, c'è un'azione che ti stupisce da parte di qualcuno, cos'altro? Voglio fare l'amore con te. E quindi è una persona che vuole fare qualcosa di innovativo insieme a te, che vuole stupirti, perché tu stai un po' più ritirato in te stesso, tant'è che l'asso di denaro e il 4 di bastoni parla di un incontro importante, che può essere con una stessa persona oppure con una persona nuova, da che ti prendi il controllo di una situazione che era fuori controllo perché non c'era giustizia, ok? Perché non si apriva, un po' testa dura, un po', mi spiego, un po' orgogliosa, come persona. Va bene, vediamo un po' cosa ti dicono questi oracoli.
un bivio, qua devi fare una scelta. Flessibilità. Sì, arrivano dei messaggi, arriva la proposta di un incontro, qua ti trovo a fare una scelta per renderti flessibile all'altro, chiunque l'altro sia, se scegli una persona, se ne scegli un'altra o se è la stessa. Vedo la voglia di fare una scelta e di aprirsi a questo messaggio, a queste opportunità che arrivano, d'accordo? Detto questo, io vi invito sempre a studiare, ragazze mie e ragazzi, i miei podcast per apprendere l'arte sciamanica di come relazionarsi agli eventi affinché la tua anima possa andare incontro alla sua missione e piena realizzazione. Detto questo, ti abbraccio, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.